anche la maghe ha fatto un bene. Guardate di charisma, una maghe, c'è ben un po' di fane maghe, che lavorano in dome paibes, in ogni categoria di persone, a possei qualche persona che ha la passione di fare il bene. Si ricordai dalla parabola del buon samaritano. Ieri era il buon samaritano, all'era un che diceva che era un eretico, un fur di strade, tanto che gli ebrei per offendere le persone e dicevano tu sei un samaritano. E il Signore ci ha fatto, l'ha detto nelle parabole, tale quale il samaritano ha fatto così bene che il Signore l'ha detto, ci ridi di fare come che l'ha fatto lui. La maghe certo lavora per i bes, però certi maghi sono così intelligenti e hanno un cur che arrivano a fare anche qualche opera buona. Ecco, la nostra maghe di Usgnot è queste maghe. Quindi là in dauro un po' di qualche anno, quando tu un paese hanno venuto anche l'acquedotto. E la Inza voleva velare, aveva di là in place a chiulle tal pocio. E lì, quando le femmine si vanno al pocio, o anche qualche uomo arriva lì, si tabà, si fa vele dalle robe che succedono nel paese. C'era succeduto che i dice era arrivato in quel paese una maghe. E allora l'argomento era quello della maghe. E siccome tutti hanno qualche problema tra vita, se noi uomini, perché sono giovani, urvegneranno. E allora si pensa sempre che la maghe ha podi indovinare, capire e dati la cura, la medicina giusta per risolvere il caso. Ecco, queste maghe di Usgnot ha risolto 4 casi. Ma io risolvo così bene che se vesti succede che Watris dopo vidù della maghe avessi bisogno di trattare con lei, di avere bisogno di consigliarsi, casomai rivolgissi a me perché io faccio un prezzo più basso, perché io è un po' alte di pecunie, però quando si ha bisogno, si ha bisogno. E allora come entri da questo paese, lì in place, che lì che è il poch, e così comincia la commedia. E us auguri buon divertimento. Ma ce ne stincono gonde, troppe svolte sono che arrivin precise insieme a chioli laghe. Si vio che le proprie destin pierine. Si vio che insieme con la bisogna da laghe avvenenti la bisogna di contarsi al. Si lamenti in tutti il paese, ma non arrivi mai a finire che svenedetti di acquedotto. Per me invece alluviò come una disgrazia. Pensa, i tuassi il rubinetto in chiase, tu viergis e tu scieris e tu assaghe tante catus. Ma dopo, con cui feveli tu? Con cui state un momento insieme? Non sai ciò che tu pensi tu, ma une paraule, une chiacchierate, une babade, non facci e bene. Quanto voi tal paese di mie figlie, la che han laghi duci in chiase, a mi sta mea di là in cimiteri, non c'è un'anima per strade. Tu, ce pensi tu? Cunegonde, c'è che tu has detto all'Evangeli? Per me, una tabaiade, una babade, hai tante salute. E dopo, si venga a sapere che succede. Non vorresti che quando funziona l'acquedotto attiri via magari il pozzo. Non saranno mai così salvati? E dopo l'aghe ha bisogno di paiale. A dici che metti un orologio, un contatore. E poi tu consumi e poi tu paghi.
E io e te i vignaccioli la culi, così a pain di mancul. Con che i quattro starlo chiasca vincumo in municipi, si può spietarsi di tu? Juan Caluvio gli ludisce al Sindi. Tu tiri via il poggio e io ti diamo voi. Vei sono già attaccati il concerto. L'uvin tacca e tu puoi svenire a suonare anche tu. Non ti pare, Gilberto, che il poggio hanno anche tirato via e ci s'arriva l'acquedotto? Ma parceva adesso di tirarlo via. Al par sempre buono. A lei un riguardo al passato, una roba storiche. Casomai lo tiri via, perché che è maleducato, lo butti dentro gli altri. Ma allora salusciare non è come che non fosse. E poi, laghe di che spocci, è miglior di che minerale. E di sicuro miglior di che dall'acquedotto. Sa tu, c'è porcarie che butti dentro i partegni laghe disinfettate. Son secoli che si beve di queste aghe e non è mai stata un'epidemia. A tu premure, tira su tu, che non vuoi avere voi di chiappare i robis con la calme. Avviene sempre, ogni dì, che è mute, con che ti al dir diranno. Perché ha di non poter velare con ie? E se venuto a stare con lei con qualche dun? Perché ha che si dimute una così bella femmina? Gilberto, svegliti! Con tante femmine che sono attorno. Tu mi proprio di là impacciati con tu ne muti. A lei tutte stincono donne. Tu hai spurtucchio il Silverio che le ciuetti una gambe. Ma Silverio al Sin e al Fevele? Ma ve une femmine mute. A ogni mut, paron tu. Sa tu al mancul, se noi sposate. E ci muzzi fasi a Savelo, se no Fevele. Hanno Fevele e hanno Sin, ma di sicuro a mangie e a bev. E vedica è che venga chioli laghe. Ma vi ho detto, in che mondo sono disgrazie. Una bella femmine e non potete sentire fevela. Cui sa mai per cui che venga chioli laghe. E magari hai di besole in chiase. A di sei dure, mai una paraule, con nessuno. Con cui vivi tu? Per cui ti ho tu laghe? All'uvin capit, benedette, non tu puoi sentire. E quanche di piccolo un frutta non sin, arreste anche mut. Dio benedetto destino. Che l'onchi a lei innamorato di te? Innamorato? Innamorato? Non tu hai capito, no, Benedette? Provi a dare un busciare. Beh, come come? Sei tu così stupida? Sa tu ci mucca la chiappe. Ma allora, c'è mutaldi fa. Al sarà ben un mut per farsi capire che dai sorti. Si sposi pur tra sorse mut. C'è mut facile. Gilberto, lascia sta e chialiti a tor. Ma perché al di lascia sta? No, vino lascia sta. Hai pur combinato io, cugno Diovenzio, che al di sarà 3 paraules in tutto un anno. Tagit, causconti. A sentivi che l'era innamorato. A sì, no? E chiale, e vale, e tocce, e neanche una paraule. Un carnevale intero. Mi sono deciduta. Diovenzio, a tu di dimmi al. Dopo 10 minuti,
finalmente al dis. Sì, son passati 25 anni. All'antimo di dimmi c'è che beve di dimmi. Pierine, sentimi, e se Gilberto all'as la damare, avevela con me. Ma no! Ma ciao di là di! Ma io mi vergogni! C'è molto a mi vergogni. Ma sa tu c'è tanta inca va di ie. O pensi tu ai bes? E allora sta di besol e stialditi cui bes. C'è detto Pierine. Non vedi pensare, ma mi par un buon consiglio. A disin che è chiare, ma tu pai nome s'arriva a indovinare. Lì che arriva il concetto. Tutti a fevelin ben dalla maga e non sapere concetto. Tutti, e anche mo ti domande nuie, non tu puoi spaiale, a ti fa stornare e tutti a torni a paiale, perché se no ti fulmina 1000 maledizioni. Tutto il contrario dai miedis quando tu vas a paiamento. Intanto pais, così, se tu crepis, tu has già paiato. Iai pure, che mi toccherà l'anche mi dalla maghe. Parce, se tu innamorate anche tu, Magari passas che i teams. A mi toccherà là far colpe di quel benedetto di uniser. Al diceva di un continuo, al miei tre fis. Ti lasci al, quanto mur, ti lasci al. Calmateras a son saltas fur 30 milioni. E come miei fis, tutto una baruffe, par via che ognuno al dis, che i 30 milioni, il nono, e alla sassa lui. Ma c'è avuto che ti fasi la maga! Ha combinato cas con pais di chest e le lata finire tutti in pace. Da cui vuto chiletti, dai avvocati, par spindiati 30 milioni e magari non tu combini snuie. E che lì, e tu la vendi. Se tu prima tu o mi lasci tu me? a non ti senta, è sorde. Sorde? Puarete, fas tu allora, fas tu. È timide, a vuol resta l'ultime. E queste selle piedi cui è? Ma E allora la ciolio. E min voi. Un saluti al voi di là da ordimanda la maghe. No al voia che i frus a si baruffi in pai bes. Mandi, saluti. Ah, sono mostranzi e che svecchius. C'è stadia la scrivi una stiarta, per la sai che svesa cui cal voleve. pusile! No, non sta faccia stronate. A tu puoi srovinare tutto? Lascia sta laghe e vada alla maghe. A ricevere domani. Seguissi il mio consiglio. Mandi e grazie. Buondì, femines! Buondì! E si squembeni a Tiolilaghe. A covente, magari che si potesse fare di mancul. Purtroppo, laghe a ingrasse. D'estate le chial perché si sude. D'un viar perché si mangia purcinte al fassè. A si farsi il proposito, si chiappe la decisione, non hai di bevi tanto, non hai di mangia tanto, e dopo, tutti i pesis, tutti i misuris, tutti i chiali stal spieli, e tu speris che spieli si sbagli.
tu tocis e spieli al dis la verità, ma falde, a tu sei sempre lui grasse, e l'omno ti disnuie, si sinca il plastotia, ma ceca le masse alle masse. Ma falde, con cui feveli tu? Con Mafalde, con me stesse, con tu ne che non capisci nuie, che promette dopo non mantieni a torne a colà. C'è rabbie, c'è invidie che mi fasi in che son tutte une linee, dove sostanze, liseres, il miedi, c'è mago, mangiare un po' di meno e muoversi. Ma se mi muovo, mi ven più fame a mangi di più e dopo si sempre da capo. Hai provato dall'estetista? Brav, biel, linee perfette, parfuance, estetista? Signora, se lei riuscirà a calare dai 5 ai 7 kg, lei rientrerà da ogni parte e sarà una meraviglia. Per aule santes, ma c'è mut calà 5-7 kg, c'è mut, chioli il velen. E allora? Va, là dalla maghe. La da maghe. Lo avevi già pensato. Ma nessuno me l'aveva detto anche mo. La dalla maghe. Ma c'è poi e fa une maghe poi indovinà. Ma chi le può indovinà? Come il mio di anche ieri mi disarà. Bisogna mangiare di mancul. Ale mangiare che l'ingrasse. Bisogna non mangiare. Ma per non mangiare bisogna chiamare la fame. La voglia di mangiare. Il gusto al mangiare. E lo sai, andiamo di zines che gli abbi la fame, il gusto al mangiare, ma son velens. E la maghe bisogna darmela a sentire. E allora, invece di chioli laghe che ingrasse, torna a chiesa, cambiarsi e là dalla maghe, chialarsi prima dal spieli, davanti e da per confrontarsi, confrontare prima e dopo, prima e dopo, prima e dopo. O che è già mate, o che sta diventando. Ma non è mica grasse. Beh, disincano e propizzetie. Tanti sarei curiose di sapere che hai disara la maghe. Ma sa tu che andà a sistemare stantes? Non son bales. La femmina di Amelio. Tu ricordi tu c'è grasse caere? Ci sarà e calade. Al mancul 15 kilos. E la femmina di Silvio, che sa me ave une barche, ci sarà e calade. Il minimo 20 kilos. E nessuno ha mai detto c'è che avrà fatto la maghe o che ha proibito di dirlo per non perdere i clienti, ma... Sempre int a chioli laghe. Femines, E quando che le femmines van via, Costan, a tu has di scusarmi, non volevi offenderti. Avevi avuto chi un momento fa Mafalde con la sos manies e si su un po' di girs. Ma non volevi offenderti. Pierina, con le gonde, dice io di offendere. Tanto ormai è lo sanduccio che mi è schiampata la femmina. Mi pare che non è una roba tanto rara. Beate sguatre che non vedi questa situazione. È dura per un uomo che ha passato il saglotto e veniva a le laghe. E quando al torna a casa alle besole e al pensa, ma perché? E i due frusti?
senza separarsi. No, non mi arrabbias. I pensi di Dio e di Newt. C'è di fare. Pierine, vino di mandarlo anche lui là dalla macchina. Qualche volta non si sa. Costan, non sta uffinditi e non sta chiappando sparmates. No, ti din i nostri consigli. Perché non va tu a febelà con la maghe? No tu sas c'è tante inca e state contente. Qualche volta non si sa, ha detto chi Pierine. Tu lo sas, no? Se il suo consiglio hanno giove, non ti domande nulla. Vuoi a la giornata caricee? Lascia chi la sele, laghe, te la porti in chiesa, no. Va! Qualche volta non si sa. C'è dito Cunegonde, a si vegliude schi, parchioli laghe e par faune babade, e senza savelu, avime tu su un ufficio di informazione. E come facin l'ultime opere buine, ai tirin su laghe, a queste puare sordomute, che ha avuto tante pazienze. Come il fulmin quan caltone, che ste maghe no perdone. Disgracies e malunicions, par siet vo generations. Signore Maghe, podio! C'è mut podio, tu squegnis, par cui lavori tu. Par bo, signore Maghe! E allora, se tu lavori per me, c'è a tu lavorato, c'è a tu fa. Fat tant, signore Maghe! Lavorat tant e ben! Ecco chi! Hai tornato a scrivi tutto. Dunque, dos femmine e due uomini. Una femmine si chiama Concette. Questione di eredità. 30 milioni. 3 nipoti. Ognuno al disco il nonno gli ha lasciato chi bezza a lui. Benissimo, va in denaro. Un uomo si chiama Costanza. Gli ha schiampato la femmine con 2 frutti. Allora voi di sapere che mut fa per poter tornare a tirare le donne. Proprio così, signore Maghe. E dopo? Che altre femmine? A disperate, perché grazie a voi di calà. E no, la fa rincalà. Ma i voi di sapere che mut si clame? A si clame Mafalde. Mafalde. Finisce, re Maghe. A chiuli laghe, a noi vigno nessun altri. Ma no tu detto che erano 2 femmines e 2 uomini. Ah, sì, ma che l'altri, un stupidut, un sempliciotto. Gilmine, c'è vuol dire che tu sei diventate rosse? No penserà tu mica di platai
qualche segreta une maghe? Chiali mitai voi? Chialimi? Gilmine, che l'uomo è innamorato di te. Non è vero? Non è così. Non di bugie, salamaghe. Non è così. Sì. Ah, sì? E magari alla voi di venire di me per domandarmi un consiglio. E tu, Gilmine, tu mi facevi spiare un cliente. Gilmine non sta mai di smenteare. Prima il lavoro e dopo l'amore. Contimi. C'è Muzzi Clamiel. Gilberto. Intanto il nome alle biel. Gilberto, Gilmine. C'è vegna la domanda. Non sai? No importa. Quan calveni savarin. Gilmine, come tu vas di là e tu tens la porta in sprese. Va. Qui sale il prim. Avanti. Sciore buondì? Sciore maghe. Ca scusi, sciore maghe. Buondì, sciore maghe. Ie lo sa troppo ben quai sintuta di die e c'è tanca mi han conseade. Vada la maghe che ti darà un buon consiglio, che ti diave ogni fastidi, e così mi sono decidude. E magari mi disarà covevi di là di qualche altra bande, che il mio problema è robe di ospedale, di miedis, ma io hai paura che las medicines, las chimiches, a mi peggiorin la situazione. Ce pensi? A pensi, sciore, che non mi anche detto dice che si tratta. Qual che so problema? Ma non covente che maldisi, perché io lo sai già. Hai venuto di me perché spere che io alla fase diventa più magre. Oddio, c'è muta a indovinare. E a sciclame ma falde. Oddio, c'è muta a indovinare. Maghe, signore, maghe. Oh, c'è brave, c'è contente che soi. Allora, hai una speranza di diventare più magre, magari magrissime, che mi somiglia anche di gnot e a mi svei e sono sempre compagne. E il gnoma insiste, ma non importa, ma falde, tu mi piaci anche così. Ma perché anche? Vuol dire che se fossi più secchi e piaceresti di più, sciore maghe, ese una speranza, ese. Ma vedi di sei costante, decise, testarde. E io assicuri che in un mese accalerà 15 kg. Mi pare impossibile. E c'è cure, tro sacrifici, tro torments. Nessuno. Adame di fa così. E io li passerai così.
a misdì e la sera, no mattina. Su ogni robe che gli ha di mangiare, gli a mezz'ore, a spalme, a mettenti, che ste marmelade. No covente tante, a di durà un mese. Ah, signore maghe, ieri mi solleve l'anime, che Dio la benedisci e che mi domandi c'è che ul. Fra un mese, 1 milione. Io hai chi? La pai da Urman. Fra un mese. E sano torni? Sano torna. Sano torna. Come il fulmin con caltone, che ste maghe no perdone. Disgracias e maledicions, per 7 generazioni. No, adorni, signore maghe, adorni, signore maghe, adorni, adorni. Avanti. Lui a si clame costante. Sì, a mi clame costante. Che si senti. Lui ha un gran dispiacere. Una persona a schiampare di chiase. Sì, la femmina. E 2 frus. E 2 frus. Poi io speranza. Catorni. Dome speranze. Preciso, come che l'è scritta al biglietto calenta queste buste. Dome speranze. Troppo sciore. C'è io. Fra un mese, 1 milione. A si fidie. E sanno torni? Sono il torne. Come il fulmin con caltone che ste maghe no perdone. Disgrazie e maledizioni per 7 generazioni. A torni, sciore. A torni. Avanti!
Sciore maghe, buondì, che non stevi a ridi, ma ho escognut venidi per colpe di un muart, l'ora muri e alasini pastissa che gli altri. Veramente? Alasini bez a che altri? Oddio. 30 milioni. Oddio, c'è un po' di saperlo. Maghe. E a son in tre che volin vei che 30 milioni. Oddio, c'è un fasi a saperlo. Maghe. A si tratta di un nonno e 3 nevos. Oddio, c'è un fasi a saperlo. Maghe. E c'è mut di vidi che sbes? L'unic mut per saperlo alle quel di fevelà cul muart, fevelà cul nono. Impossibile. Fevelà col muart? Fevelà cul muart. Alla maghe non è nulla di impossibile. Ie a torne fra un mese, io intanto mi metto in contatto e fra un mese a sintarinda la sovive vos c'è mucca la pensa il nono a cui calvul cavadi i bes i 30 milioni. Impossibile. E troppo veni a costà fevelà col nono. Hai domandin al nono. Fevelà col nono, fevelà col muart. Impossibile, impossibile, impossibile. Avanti. Buondiscio le maghe. Ecco un che l'ha capito, c'è mut che si saluta la maghe. Buondiscio le maghe. Buondì, Gilberto. Oddio. A segno non. Che ste maghe a sadù. Tan ben, tan ben. E allora, a sa anche perché che sono venuti perché io mi vergogno a dirlo. Tu sei svenuto di me perché tu sei innamorato. Signore maghe, hai indovinato, sono innamorato. Tanto innamorato. Signore maghe, tanto innamorato. E di cui? Di cui? Di una femmina che non può né sentì né fevelà. Ma c'è muto, ma non è possibile. C'è muto, hai fatta a indovinare. Ma allora hai una speranza. Arriverai a farmi capire, a fai capire. Signore maghe, hai una speranza. No speranze, certezze, certezze. Certezze, certezze. Io, signore maghe, mi fai morire di contentezze. Che lasci che i conti. La viota ogni dì, che venga cioli laghe dal pozzo. Viene, fresche, chialale innamorarsi un fulmine.
Disgraziata ieri e disgraziata anche io. No sin, no fedele. Ma non mi importa. Non importa, basta che mi faccia di sì con la mano, col chiave, con la bocca di ridi. Signore Maghe, è una speranza. Sarà possibile, signore Maghe. Ti dicerà di sì con la bocca, con la sua bocca. Oddio, ieri, con la sua bocca. Signore Maghe, la farà sentire, la farà fevelà. Fevelà e sentì. Oddio, c'è contento che sono. E quanto? Fra un mese tu vas lì dal Poch, tu gli daschi biglietto, glielo lei e dopo i tornai schi insieme. Fra un mese. E c'è Audi, dai? Fra un mese, 1 milione. Dove 1 milione? Dove 1 milione? 1 milione, 2 milioni, 5 milioni, 10 milioni, 20 milioni, 100 milioni. Gilmine! Un momento! Sumo, Gilmine Benedette! Che mi dici, signore Maghe? Ma c'è stato a fare di là? A prepararmi, signore Maghe! No, di là dal Poch! No covente ve premure, un innamorato, aspiete sempre. Tu has di darmi una man, tal cas dal nono. Ma signore Maghe! Sta quiete. E allora, come che ti hai spiegato? Quanca disi nono, quanca ti clami, tu rispondi come che ti hai spiegato. Sempre la voce di vecchio, viodi non sbagliati. E come che ti hai spiegato, 10 milioni sparom ai nevos e 1 milione alla maghe. E dopo tu vas furpa parte da ur e tu vas al Poch. Mi raccomandi, muse di ridi, dolce, e tu vedràs che l'agnelutta ti vegnerà da ur. Va. Avanti! Buondì, signore Maghe. Buondì, concete. Tu sei stornade par vie di che 30 milioni che il nono ha lasciata ai 3 nevoti. E no, come a sentin cemut che la pensa il nono, a cui calvul cavadin i 30 milioni. Cemut si clami il nono. Oreste. Clamilu. Clamilu. Oreste. Oreste. Papà. Papà. Prove a clamare un nono. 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 Cercale! Oddio. Oddio. Non mi sei. Oddio, non mi sei.
vinto. Tu has di clamare un nono. Nono, c'è mustato. Benon, certo. Papà, tu has lasciato 30 milioni. Di cui sono? A cui vanno? Quale è la tua intenzione? 10 milions param ai miei nevot. 10 milions param. E 1 milione alla madre. Dai subito 1 milione alla madre. E non sta famiglia mia. Cento, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 10, 1 milione. Ecco, signora Maghe, come che il nonno l'ha deciduto. Brave concete. Come sei content? Come posso riposare in pace? Mandi. Grazie, papà, grazie. Oh, signore Maghe, ma c'è mucca fa, signore Maghe, ma c'è mucca fa. Oh, c'è soddisfazione. Dio caracugno mi serve. Oh, Dio, c'è soddisfazione. Signore Maghe, la stessa voce precisa. Oh, Dio, c'è soddisfazione. Gilmine! Brave! Ho tu sentito la voce precisa. Vai in denancumo. Tu sai, no? Ti dà il biglietto, tu lo leggi e dopo tu vegli schi con lui. Biocca non ti vegli da ridi, E dopo chi? A tu fevelis, dome dopo che ti ha busciate. Va. Avanti! Buondì, signore Maghe, e grazie. Finalmente un che arriva contento. No, dome contento, signore Maghe, ma pur di me dalla contentezza. Non vuoi far pierdere tempo. Sono venuto dome per paiale, ma forse anche io è contente di sentirci mucailade. Si ricordi che mi ha dato la lettera e mi ha detto va e fai come che l'hai scritto. Anzi, mi ha detto fai preciso come che l'hai scritto. E quindi la verità, io non credevi. No, dome, non credevi. Mi vergognavi. E così la prima domenica non lo hai fatto. E dopo, per tutta la settimana, mi vergognavi, mi maladivi e mi dicevi costante, vergognati. E dopo, sai, c'è molto che mi sono deciduto. E mi sono detto, allora tu, non tu i vuoi bene, né a né ai frus. E la domenica dopo sono partito con coraggio.
mi sono vestiti di feste, sbarbate e profumate. E gli stiampani suonavano. Sono montati in macchine e via, sono dismontati. E gli stiampani suonavano. Sono arrivati fin sulla porta e suonato il campanello. È venuta la Vergine e mi ha chiarato e dome dos paraules. C'è voto. Anche io, dome dos paraules, come che mi aveva scritti, come che mi aveva raccomandati. Ventu a messe. Mai ta me vite hai passato un momento così terribile. Non avevi il coraggio di chiamare il muse. Le passato più di un minuto, ma mi pareva un'eternità. E dopo, dome 3 paraules, ma che non smenterai mai. Lascia il cavaliere Cambiani. Non sono entrato in chiesa. Sono tornato a macchina, non sapevi se ridi o vai di contentezza. Sciore madre, si intornasse insieme. Tal domani la frutta a finire 10 anni. E gli hai domandato, Rosella, c'è di regalati? Mi ha risponduto, papà, il più bel regalo, tu sei tu. Ha detto 1 milione, no, sciore mai. Miez milioni. Oh no, ma neanche pare insomma. Come il fulmin con caltone che stemare, no perdono. No, sciore mai, no, all'amor di Dio, no. E grazie, grazie. Grazie. Avanti. Signore Maghe, che mi permetti, come Alfredi, al pape che hai busci la mano. No covente che dici il parce, mi viot, no? Si ricordi, domen un mes, che esca mi ridevin, come a crepin di invidie, non mi so mai tanti alare dallo spieli, lo hai consumato. Già di mattine a sera, si notava la differenza. E gnoma era preoccupato. Ma falde, a toccare smasse, va dal miedi. Dal miedi? A ce fa dal miedi? Dalla maghe sia di là, sa sia voi di calà. Ai scogli strangi, viduti vistis, e senza spindi un franc. Di frutte, so stare a imparare una sartorie. E come che prima ascoglivi slarghiaio e con disperazione, come ai strangius e con grande soddisfazione. E a tutte schesca mi domandavi, c'è muto tu fatto? Une sole risposte, vait dalla maghe. Che mi scusi dal sfogo, ma non hai potuto fare di mancul. E il milione che mi ha domandato? Una stupidaggine,
Tanti in un mese hai già risparmiato. Prima a mangiavi come un esave e come quasi tenuie tutto un risparmio. E allora io ha fatto tutto preciso, come che avevi detto. Preciso, signore Maghe, preciso. A misdì e la sera, su ogni roba che avevi preparato di mangiare, ammettevi sore, a spalmavi che marmelade che ieri mi ha dato. E come per miracolo a mi faceva passare la fame. E il mio uomo insisteva, mangia ma falde, ma non posso, a mi è passare tutta la fame. E così, di dindi, sempre più in lisere, un pavè, signore Maghe. 1 milione mi ha detto, no? Mai pagato le medicine con tante soddisfazioni. Domandi, non potresti darmi un'altra schiatule per capire di continuare la cura? Sai qual è il terrore che mi torni la fame e che torni a diventare grasse? Troppo, signore Maghe. Noi, un regalo. Sapodimi, e se no, non importa. Cese, queste marmelade che solo a sentì l'odore a passe tutta la fame. Merda di gatto! Merda! Merda di gatto! Avanti! Come cadete, signore Maghe? Fra un mese a venire ski insieme. E a si venire ski insieme. Ma si ricordi che mi ha promesso che l'avresti fatta sentire, che l'avresti fatta fevelare. Signore Maghe, tutto il mese hai continuato a sperare, a disperare, a sperare, a disperare. Signore Maghe, tutto il mese hai dormito e somiato, non hai dormito e disperato. Non potrai mai finire il mio tormento, che se dopo non è possibile, non importa. Pazienza, perché io vuoi bene, ma tan bene, anche così, sorde e mute. Ma c'è molto facile a fare al capire, con che io dico e io non sento, e magari io vorrei dire e non può vedere. Ma allora, che provi signore Maghe, che provi forse ti è assai, c'è molto fai capire che io vuoi bene. Come che la panole affasci il penacul, così l'amor al può far il miracolo. Buce l'aurele, che è sorde così, e che ste orele attorno a sentì.
Buce l'orele, che sorde così, e che ste orele, attorno a Sinti. Ce l'ho di fare? Bussai l'orele? Ecco, bussate l'orele. Busce la bocchie e non sta a dubità, e che ste bocchie attornerà a fevelà. Busce la bocchie e non sta a dubità, e che ste bocchie attornerà a fevelà. Bussai la bocchie? A non sai se le ben, ma lo fa sdome perché che si squen. E come approvi, e dici, ti vuoi ben. Grazie! Gilberto! Oddio! Oddio! Allora, ha fevelato, ma allora ha sentito. Grazie, signore Maga, grazie. E ce di dai, se non posso ricompensare, se posso fare pariere. Une sole robe, lavorà per me. E Gilmine? A lavoro già per me. Ie togli dal porcio e tu t'ostarie e dopo la sera si faceis compagnie. Non stai per fastidis, varin sempre lavoro e aus restauratim per regalarci l'amore. Anche tu fas fente di sei sord e mut, e intant che ti accari, tu sentis di tu. E arriverà un bez a slavins come laghe, perché che la in ai crot sempre alla maghe. Se avessi bisogno un €100 sulla combini. E per me il ticket, un gelato, 3 palline con la pane. Un ignoto.